Viaggiammo durante tutta la notte e in un'alba che pareva non dovesse mai giungere al giorno. Ma il giorno venne ed eravamo davanti al mare. Questo è il mare Cantabrico, tra Bilbao e San Sebastiano. Venivamo da Madrid e ci sentimmo come in esilio, stranieri alla deriva, su questa costa mangiata dalla nebbia, quasi tetra e dolcemente sovrastata dal tempo. Nei piccoli porti, chiusi come baluardi, il mare è nero, impenetrabile, e i colori violentemente freddi. Il paese basco è una dura spalla voltata alla Spagna, pagano fino al VI secolo. Ancora si cerca, quasi inutilmente, l'origine della sua lingua, misteriosa e intraducibile. I baschi, si dice, hanno un animo da bambini, ma nessuna fragilità. Come i bambini sono per carattere votati al fiabesco. Perciò, forse, questo è chiamato il mare delle streghe. Circondati da un silenzio inquietante, attendevamo l'ora dell'alta marea. Si racconta che, sollevati dalla furia delle onde, apparissero a quest'ora i pallidi simulacri delle streghe, donne bellissime dall'inaudito fascino, divoratrici insaziabili di carne umana. Con l'alta marea, i motopescherecci prendono il largo
prima che il mare, abbandonate le foci dei fiumi, si ritiri nel suo corrucciato silenzio, lasciando nelle secche paludose carcasse di barche. Relitti insabbiati, scarnificati. San Sebastián è la città più a nord della Spagna, chiusa nel suo lungo inverno, in attesa della sua breve estate, ricorda altri tempi, altre età, umida di pioggia, senile, evacuata. A San Sebastián ci si sente mutilati delle ore, liberati dal peso dell'avventura, rarefatti, quasi certi di aver smarrito la strada del ritorno. Ma il giorno dopo ci mettemmo in viaggio.